direttamente da Sanremo Giovani Bianca benvenuta grazie come è andata ieri l'emozione è stato bellissimo molto più emozionante del previsto un po' meno spaventoso sono stata molto cosciente sul palco quindi visto che di solito magari capita che scendendo uno dice dove sono stato in quei tre minuti invece me la sono proprio goduta quindi grande emozione però gestita al meglio e la tua canzone piace tantissimo molto sono molto contenta me l'hanno detto i vostri colleghi che la stanno mandando sono molto soddisfatta è uscito un tuo album esatto l'altra metà si intitola sono molto contenta perché è stata una corsa contro il tempo che però ha dato ottimi risultati sono molto contenta di come si è lavorato in studio delle sonorità che siamo riusciti a tirare fuori dopo Sanremo sarà in giro in tour che cosa farai raccontaci ma in realtà ancora non lo so io ci spero tantissimo spero di potervi far ascoltare questo nuovo progetto e quindi di esibirmi live però insomma non aspettiamoci nulla ma facciamo il possibile perché accada qualcosa e quest'anno c'è stata una grossa polemica anche dai nostri ascoltatori perché i giovani hanno cantato troppo tardi che cosa ne pensi beh tutti gli anni un pochino succede no io io trovo che non sia chiaramente un punto a nostro favore però trovo anche che quest'anno ci siano state date talmente tante occasioni di visibilità sia prima che adesso dopo il festival noi sabato avremo di nuovo l'occasione di cantare che insomma mi sembra abbastanza soddisfacente come sta andando la cosa più curiosa strana che ti è successo in questo circo che è Sanremo perché continuate a girare a rilasciare interviste cosa ti è capitato di particolare ma dunque io ricordo una signora molto carina una nonna un po simpatica che è corsa urlando bianca bianca è andata ad abbracciare la mia detta stampa infatti siamo rimaste tutte un attimo sì tutte un attimo sconvolte ma era proprio una fan di bianca la signora insomma e tu sono qua così così esattamente così sì bene con questo aneddoto ci salutiamo è stata con noi bianca grazie grazie a voi